Eccolo! Eccolo! Ooooooohhhhh! Eeeh! Molto bravo! Vieni! Vieni! Pulo tu! Vieni! Pulo tu! Pulo tu! Pulo tu! Pernati in mezzo, lì! Camminando, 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 non aspettare via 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 Ettore vai, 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 vai Vai la mano, chiudi tu Vediamo Ettore Si, uno, due, due Una, due, due Fai andare, fai andare Vai, vai Vai al centro, vai al centro Attaccalo Ancora Hai capito Stiamo, lavora Tutto Sto Sto Non sfiggiamo Per meccanline Sto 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 Sto